Buongiorno, buonasera, a seconda delle scuole di pensiero. Bene, benvenuti alla seconda giornata del corso di Simone Lenzi, dal romanzo allo schermo, la riscrittura filmica. Come sanno quelli che erano presenti lunedì scorso, Simone Lenzi, di cui vi ho letto una presentazione lunedì, appunto è uno scrittore italiano, scrittore, musicista, in realtà autore abbastanza eclettico nel panorama artistico italiano, e in particolare questo corso, questo mini corso verte su diciamo, il processo di lavoro che ha portato dal romanzo scritto da Simone Lenzi, La generazione del 2012, se non erro, al film Tutti i santi giorni di Paolo Virzì, scritto, il cui testo è stato scritto dallo stesso Simone insieme a Paolo Virzì, il regista del film, che è uno dei più importanti registi contemporanei italiani, e Francesco Bruni. E la scorsa volta Simone ci ha parlato di come è nata l'idea, intanto come è nato il libro, intitolato appunto La generazione, come è nato il libro a lui, Simone, e come poi il regista Paolo Virzì diciamo, gli ha proposto di fare con la sua collaborazione un film ispirato, diciamo, tratto dal libro, che però non è un adattamento, una trasposizione, grazie, sì, è una riscrittura, cioè è qualcosa di nuovo. E appunto Simone aveva cominciato a parlare e a raccontare come questa cosa si è data nel suo caso, e quindi a sviluppare, a stimolare una riflessione con voi sui duetti di linguaggi, quello letterario e quello cinematografico, che hanno delle specificità proprio, specifico letterario filmico, e come queste due specificità possono dialogare. Io l'altra volta ho fatto circolare un foglio con le presenze, oggi vi faccio circolare il secondo, quindi per favore firmate, scrivete in stampatello le vostre mail e riceverete per email il certificato del corso. D'accordo? Allora io passo, sì? Sì. Sì, si fa direttamente. Dunque, tutti capite l'italiano? Capite? Tu un po' meno. Tu io abbastanza, mi arraggio. Sì, sappiamo che ti arrangi. Come? Dipende dall'italiano, ma qui nonostante i linguaggi giovanili eccetera, ovviamente dobbiamo parlare proprio normativo. Cercherò di parlare in italiano normativo, altrimenti non ci capiamo. Quindi faccio io un po' di traduzione, magari cerco di riassumere di più perché c'è qualcuno che non è dell'italiano. Sì. Vabbè, sì. Passo, giusto per sapere, passo la parola quindi a Simone. Buongiorno intanto. Dunque, allora, naturalmente è un tema davvero difficilissimo, su cui si potrebbe parlare per ore, ma su quello insomma su cui vogliamo scambiare 4 chiacchiere, poi più che una lezione, è la difficoltà di passare da un testo letterario a invece un'opera cinematografica. Ora, quando si parla di un film che è tratto da un libro, si parla spesso di adattamento, oppure addirittura la versione cinematografica di... Ecco, in realtà nessuno di questi termini secondo me è
come dire, è in realtà appropriato e dice la verità su quel che si fa quando si parte da un testo letterario per fare un'opera cinematografica. La parola adattamento. Perché adattamento? Cioè non è che qualcosa, è come se qualcosa, per dire, è nato storto e bisogna insomma, no, adattarla per farla diventare giusta. In realtà quel che succede è che da un linguaggio passiamo a un altro linguaggio, da una cosa passiamo a un'altra cosa. Dico velocemente, então, retomando o que a gente tinha falado da outra vez, ele está voltando a dizer, então, nenhum dos termos que se usa, segundo ele, exatamente o apropriado, porque nem adaptação, nem versão, às vezes se vê versão cinematográfica porque a adaptação, inclusive, remete até a uma ideia de alguma coisa que precisa ser adaptada, ou seja, tem que ser ajustada, ou seja, evidentemente nasceu errada de alguma maneira. Então, isso è un abuso di una certa maniera. Sì, oppure anche trasposizione, altra parola che non dice ciò che di fatto si fa. Ma sono la stessa cosa. Ma perché il punto qual è? Appunto il punto è che abbiamo a che fare con due linguaggi molto diversi e molto ovviamente diversi. Per cui esiste uno specifico letterario così come esiste uno specifico filmico, diciamo così. Ora, la diversità è ovvia e lampante, si legge con gli occhi, ma non vediamo immagini davanti a noi, vediamo la parola scritta. Ora, si citava, Lorenzo citava molto giustamente, ecco, Lector in fabula, negli anni 70 ecco, ci ha insegnato che il testo chiede qualcosa al lettore per funzionare. No. Il lettore ci deve mettere del suo, perché il testo da solo se no è muto. E a seconda del tipo di testo con cui abbiamo a che fare, ecco che, come dire, la competenza del lettore cambia in qualche modo e quel che deve dare lui di suo al testo perché questo testo funzioni è diverso. Ora, e questo è il primo aspetto ovvio. Então, porque o ponto não é então a palavra, então adaptação, versão, adaptação, transposição também, mas o ponto é que se trata de duas linguagens muito diferentes, com dois específicos diferentes, e que já, como Eco tinha nos feito notar nos anos 70, com o Lector em fábula, cabe uma parte desse trabalho cabe ao leitor, ou seja, um livro, um texto, se é um trabalho, se é a intervenção do leitor, se a competência pessoal do leitor, individual do leitor, è muto, o texto non dice nada, non è nada. E legato a questo è anche la modalità di fruizione che abbiamo di un testo scritto, che è diversa da quella che abbiamo di un film. In altre parole, anche un lettore forte non legge Moby Dick tutto d'un fiato dall'inizio alla fine, ne legge un po', si ferma, attende alle cose che deve fare, magari dorme, anche di quelli che leggono, non per colpa di Melville, ma perché magari è tardi, tanti noi leggono a letto, si addormentano, il giorno dopo vanno avanti e ci metti un po'. Cioè ci sono questi tempi morti anche nella lettura, che sono tempi importanti in realtà. Então, e também muda as modalidades de fruição de um texto literário, dependendo do tipo de leitor. Em geral, todo leitor, mesmo os mais, digamos, engajados, mais fortes, o leitor típico, o leitor forte, não lê um texto tudo de uma vez. Existem os tempos mortos, momentos de pausas, por razões diferentes, né, che fazem parte do processo di lettura e che mudano. E anche questi tempi morti, dicevo, sono tempi importanti perché qualcosa evidentemente di quello che abbiamo letto come dire, si sedimenta in noi, agisce, lavora, e quando noi continuiamo nella lettura in realtà non partiamo da zero, ma partiamo già da
un'aura, diciamo così, che questo testo emana ormai grazie a questo lavoro di sedimentazione, magari di ripensamento su quello che abbiamo letto. Ecco, diciamo, la lettura è comunque qualcosa che è fatta di un tempo che scorre lentamente. Então, ele estava dizendo que também esses assim que ele chamou de tempos mortos, na verdade não é tempo perdido, não é tempo jogado fora, fazem parte do processo de leitura e ajuda na sedimentação natural até do texto, como o texto age em quem o lê e acaba ou seja, acompanhando o tempo da leitura. O tempo da leitura é um tempo lento, mais lento, devagar no sentido que acompanha também esses pensamentos, esses movimentos da reflexão do pensamento do leitor. Quindi ci riflettevo stamani che con Cecilia siamo andati a visitare la biblioteca di Andrade, e quando voi entrate nella biblioteca di Andrade trovate questa bellissima lettura, no? Cioè la statua, che è una specie di Minerva, se mi passate il gioco di parole, giunonica, perché è enorme, che tiene appunto questo testo vuoto e aperto, lo tiene davanti a sé, e perché la lettura è quella, cioè in realtà sei tu che quando leggi scrivi anche. Então, ele estava refletindo, fomos na Biblioteca Mário de Andrade, ele ficou impressionado por essa estátua que parece uma Minerva, mas com a aparência de Juno, né, grande, poderosa, com um livro branco, porque a leitura é isso daqui. O livro está vazio, é o leitor que lendo escreve o livro, segundo o próximo poema. Dunque, allora qual è lo specifico letterario? Ora sarei, come dire, per parlare in doppiaggese, sarei un dannato presuntuoso se credessi di potervelo dire io cos'è lo specifico letterario. Ma insomma, allora dal lettore, diciamo, una piccola idea me la sono fatta di cosa possa essere, e forse anche da scrittore in qualche misura, di cosa possa essere lo specifico letterario. E pensavo stamani, ho pensato in questi giorni, pensando a quello che vi avrei raccontato, a non so, qualcuno che si mettesse in testa un'impresa titanica, cioè fare un film da Madame Bovary. Ora badate bene, tanti l'hanno fatto un film da Madame Bovary, io ne ho contati almeno 7. Aí como leitor, então, refletindo a propósito disso, como leitor e um pouquinho também como escritor, ele começou a pensar o que poderia ser, o que se aproximaria a uma definição, uma identificação do específico literário, que é muito difícil definir. Perché è come alguém che si approssima a una tarefa titanica. E appunto, dicevo, mi sono chiesto che impresa difficile, titanica, mostruosa possa essere fare appunto un film partendo da Madame Bovary. E come dicevo appunto di film su Madame Bovary ce ne sono tanti, nessuno dei quali però, dico io, può essere giudicato a partire dal romanzo. Ciascun film che si chiama Madame Bovary deve essere giudicato come film che si chiama Madame Bovary. Ci piace, non ci piace, ma il confronto col romanzo di Flaubert è come dire, è forse inutile da un certo punto di vista. Então, essa reflexão a partir de um texto concreto, famosíssimo, um dos mais importantes da literatura, ou seja, Madame Bovary, a partir do qual foram feitos várias películas, vários filmes. Mas a comparação desses filmes com o texto literário de Flaubert é inútil, porque cada filme é diferente um do outro e também do texto originário, literário original. E
pensiamo, rispetto a quello che dicevo prima, no? La lettura ha dei tempi morti. Il cinema non ha tempi morti, non può avere tempi morti. Questa è la grande angoscia dello sceneggiatore. Quando si scrive una sceneggiatura, la vera grande angoscia è: oddio, qui lo spettatore si alza e se ne va, perché non è successo niente. Então, uma primeira diferença entre o específico literário e o cinematográfico, da escrita cinematográfica, que é o roteiro, é que no roteiro não pode haver tempos mortos, enquanto nos livros pode, no livro pode, no roteiro não, porque aí, naquele momento, se isso passar para a tela, os espetadores levantam e vão embora. L'angoscia dello sceneggiatore è quella di fare quello che gli americani chiamano a French movie. A Angst, vou usar uma palavra de Kierkegaard, a Angst, l'angústia, né, do roteirista é aquilo que eles falam, os americanos, os roteiristas americanos, que são os mestres, né, de não ter tempos mortos, não deixar, né, aquele que é fazer um French movie, um filme francês, ou seja, lento, di pensamento. Noi italiani, diciamo così, ci mettiamo in una via di mezzo fra la ricerca dell'arca perduta e Godard. Então, os italianos estão entre um caminho no meio entre a busca da arca perdida e Godard. Ma insomma, a parte gli scherzi, allora, torniamo allo specifico letterario e cerchiamo di capire come vengono caratterizzati i personaggi in un romanzo, avendo la fortuna di avere per le mani non un romanzo qualunque, direi, ma insomma uno dei vertici assoluti della letteratura mondiale. E vediamo che mi interessava solo soffermarmi sulle prime pagine di Madame Bovary. Sim. Então, como são caracterizados os personagens do romance? E partindo exatamente desse daqui, de Madame Bovary, uma das obras-primas da literatura mundial, é das primeiras páginas do livro. Come avevo detto nella lezione scorsa, un grande romanziere difficilmente ci fa l'identikit del personaggio, non ci dice mai si chiama così, è alto 1,80 m, ha i capelli neri, è vestito con un abito blu, eccetera, eccetera, ma come dire, focalizzerà sempre su piccoli dettagli, su piccole cose che però in qualche modo portano in sé tutto un mondo. Então, como ele tinha falado da outra vez, um grande romancista dificilmente nos oferecerá um identikit detalhado, baseado em características físicas ou de roupa, enfim, precisas em relação ao personagem. Mas escolherá provavelmente focalizar pequenos detalhes que darão luz a partir dos quais se iluminará o mundo do personagem e outros dentro do romance. All'inizio di Madame Bovary troviamo il giovane Charles Bovary, che è un adolescente, al primo giorno di scuola. Non era mai andato a scuola prima, il padre ne avrebbe fatta a meno, la madre invece insiste perché questo figlio finalmente vada a questo collegio e lui allora entra a scuola, ma non dalla prima, dalla quarta, e lì insomma il maestro dovrà capire se lui è in grado di seguire le lezioni o se magari, essendo già piuttosto grandicello, potrà passare alla classe, se è davvero bravo potrà passare alla classe successiva. Na primeira página, então, é apresentado no romance o jovem Charles Bovary no primeiro dia de escola. E o primeiro dia, então, ele é muito pequeno, é criança, mas ele não começa pelo primeiro ano, começa já pelo quarto ano de escola. Evidentemente ele não fez os primeiros anos, então a esperança, e se trata naquele momento de verificar, os maestros, os professores, se ele será capaz de fazer normalmente sua carreira escolar ou se poderá pular, por exemplo, alguns anos, o desempenho dele. E qui potrei ricollegarmi alla lezione di Lorenzo di ieri, no?
si finisce il gergo giovanile, esiste una tribù e sei dentro o sei fuori. Ecco, Carlo arriva in questa piccola tribù che è la classe della scuola e ovviamente è fuori da questa tribù, lui è quello nuovo e ovviamente gli altri che ormai sono una tribù non lo vogliono, cioè non lo accettano, il nuovo lo guardiamo sempre con sospetto. Succede una cosa sciocca, i bambini entrano nell'aula e hanno tutti l'abitudine di lanciare i berretti. Então, se verifica uma situação parecida. Ontem o professor Lourenço Poveri, na palestra na Escola Montale, falou disso dos vários tipos de linguagem juvenis atualmente em Itália, né? E uma das características é que as linguagens tendem a identificar um grupo, pertencer a um grupo. E quem não pertence a esse grupo, o que se dá pela língua também, porque não domina, não conhece essa linguagem, é automaticamente excluído, é fora. Então, esse Charles Bovary chega nessa escola de uma cidadezinha e ele é automaticamente o outro, aquele di fora. Appunto. E diciamo che questi ragazzi il primo giorno di scuola entrano e sì. lanciano i berretti, perché questo è l'uso. Eu tinha esquecido de justamente dizer isso. Então, o uso da turma é, no primeiro dia da escola, lançar pro ar os chapeuzinhos deles. Carlo non lancia il berretto, se lo tiene stretto. Capiremo poi anche che questo berretto è un berretto nuovo e quindi insomma lui ci tiene a questo berretto e è timido, insomma non lo fa, quindi si mette a sedere e tiene questo berrettino sulle gambe. Ele não lança o chapéu porque é tímido, não faz isso, e o chapéu é novo, que também ele não quer. Non sappiamo ancora niente in realtà di Carlo, ma c'è una descrizione del berretto che dice così. Non sapemos nada do Charles, mas tem uma descrição do chapéu. Era un berretto di stile misto, dove si ritrovavano gli elementi del cappuccio di pelo, del colbacco, del cappello rotondo e del berretto da notte. Era um chapéu de estilo misto em que se reencontravam os traços do capuz, de pelo, do colbacco, que é um chapéu para o frio, do chapéu redondo e del berretto da notte. Aquele chapéu que antigamente se usava para dormir, com a mappa, uma toca para dormir, que normalmente tinha uma nappa. Insomma, una di quelle povere cose la cui muta bruttezza ha profondità di espressione, come il viso di un imbecille. Então, uma daquelas coisas cuja muda, feiura sem palavras, tem a profundidade de expressão, tem profundidade de expressão, assim como o rosto de um imbecil, de um idiota. Ecco, non sappiamo ancora nulla di Carlo Bovary, ma sappiamo tanto del suo berretto e questo suo berretto dice tanto di lui in realtà. Esse chapéu, não sabemos nada de Charles Bovary, mas sabemos já muito do chapéu dele. Esse chapéu nos fala dele. Ora, già basta questo per capire che al cinema questa cosa non la dici. Isso ovviamente è chiaro che no cinema isso non si viste. Si perde. Puoi raccontare quello che succede dopo, cioè, ovvero questa storia del berretto va avanti perché il maestro lo interroga, non lo conosce, dice come ti chiami? Lui balbetta, parla a voce bassa. Come ti chiami? Alzati, lui si alza, il berretto gli cade, tutti a ridere, ovviamente. Então, essa coisa no cinema não se representa, mas você pode representar o que acontece depois, por exemplo, porque também tem uma persecução dessa ação. O professor, que não conhece Charles, chama ele, fa uma sabatina
nele e pede para ele levantar, ele levanta, o chapéu cai e todo mundo ri. Porque reparou que o chapéu para ele é uma coisa importante. E quindi al cinema puoi raccontare quella che noi chiamiamo la gag, del primo giorno di scuola di Carlo Bovary, che sicuramente sarebbe anche una scena divertente, perché poi finisce che tutti prendono una punizione e Charles Bovary sarà costretto a scrivere 100 volte sul quaderno ridiculus sum. Então, no cinema dá para apresentar a gag, ou seja, a cena cômica, digamos, extrapolada do contexto. Cômica e trágica, mas que faz rir, digamos, que tem um efeito sobre os espectadores. Então, isso dá para representar, mas não o que ele antes falou, né? Essa observação sobre a brutezza muta del berretto. Inclusive a cena tem uma continuação, digamos, a gag continua, a gente ri da cômica trágica, porque o maestro, o professor, castiga, dá uma punição aos alunos e obriga ele, o Charles, a escrever 100 vezes em latim, sou ridículo, sou um ridículo, ridículo sou. Poverino. Charles Bovary cresce, finalmente lo mandano, va all'università, la mamma... La mamma fa in modo che lui studi medicina. Ma Carlo ha una passione per la medicina? No, però studia quella. Va all'università e legge il programma dei corsi, tutto quello che deve studiare, no? Quindi corso di anatomia, di patologia, di fisiologia, di farmacia, di chimica, di botanica, di clinica, terapeutica, igiene, materia medica, tutti nomi di cui lui non sapeva neanche il significato. Então, a mãe vai, o Charles continua a sua carreira escolar, depois da escola vai para a universidade, porque a mãe quer que ele faça medicina, mas ele está interessado para medicina? Não. E além da medicina ele faz todas as disciplinas ligadas, farmacologia, farmácia, etc., do que ele não sabe nada, pelas quais não tem interesse nenhum. E Flaubert dice, non ci capì nulla, si sforzava di ascoltare, attento, ma non afferrava. Eppure lavorava, aveva dei bei quaderni rilegati, seguiva tutti i corsi e non perdeva una lezione. Adempiva il suo piccolo compito quotidiano come un cavallo da giostra che gira in circolo ad occhi bendati senza sapere quello che fa. Flaubert diz, não entendi nada na universidade, falando de Charles, não entendi, ele passou pela carreira universitária sem entender nada, não entendi nada. Se esforçava para ouvir, ficar atento, mas não entendia. E, no entanto, ele trabalhava, tinha belos cadernos, todos encadernados, então, com as capas, acompanhava todos os cursos, não perdia uma aula, cumpria as suas tarefas cotidianas como fosse um cavalo de carrossel, né? Que roda em círculo de olhos, com uma venda nos olhos, sem saber aquilo que faz. Insomma, ora iniziamo a sapere qualcosa di più di questo povero Charles Bovary. Charles Bovary è un petit bonhomme, direbbero i francesi, cioè è quello che in italiano diremmo un ometto. Però attenzione, in Flaubert non c'è mai, secondo me, nessuna, come dire, nessun disprezzo per Charles Bovary. Quando il lettore alla fine gli vuole bene un po' a Charles Bovary, e anche Flaubert gliene vuole alla fine. Però capite che anche questo è irrappresentabile al cinema, non è un fatto, non è un evento. Então, Charles Bovary é aquele petit bonhomme, ometto, come si dice in portoghese? In italiano,
tem ninguém. Não, não é, eu acho que Zé Ninguém é demais. Como? Zé Ninguém é muito. Ninguém é muito. Buon uomo, no, buon uomo è italiano. Banale. Talvez um bonachão. Homem de bem. Banale. Banale. È un Um uomo homem qualunque. médio, é um homem Um homem médio, um homem Um uomo qualunque. qualunque. Um homem médio, de boa índole, e che no final... An ordinary man, in inglese sì. ordinary man. ordinario. É, um homem comum, como muitos homens, como os outros, como tantos outros, mas por parte de Flaubert não tem nenhum sentimento de desprezo, de desdém, ao contrário, ele sente simpatia no final por ele. E não, sobretudo, não há nem sequer um fato ligado a isso, não é È un'attitudine. é uma atitude, uma maneira de ser, uma maneira de representar situações das quais a gente entende isso, mas não são fatos. Então, no cinema, como se representa isso? Que se representará isso? Lasciamo Carlo un attimo da parte e veniamo al grande personaggio del romanzo che è Emma. Vediamo la prima volta Emma perché Carlo, che ormai ha trovato, è diventato il medico di questo piccolo paesino, viene chiamato a questa fattoria di Bertù a steccare, insomma, vorrebbe ingessare, usavano il gesto, insomma, a steccare la gamba rotta del padrone della fattoria, questo signor Hu. E agora chegamos à grande personagem do romance, que é Emma. E como é que conhecemos, que nós é apresentada a Emma pelo Flaubert? Nós vemos Emma quando o Charles, que já se tornou médico depois de ter estudado da aldeia, da cidadezinha, ele foi para a fazenda de Monsieur Verdoux a colocar o gesso na perna. Sì, delle stelle. Não era di gesso. legno. Sim, E quindi ha una gamba há uma perna del padrone. di Monsieur Verdoux. Allora, vabbè, ma guarda, prende queste stecche e poi c'è bisogno di cucire le fasce, le bende per steccare. Sim, ele pega essas ripas de madeira que na época se estecava, né, e depois precisava costurar as vendas, os esparadrapos, sim, as ataduras. Ed ecco che questo lavoro di cucire le bende, insomma, tocca a Emma. Flaubert dice, le ci volle parecchio per trovare il suo astuccio da lavoro. Ela, Emma, que vai costurar essas ataduras. E Flaubert diz, ela precisou de muito tempo, demorou muito para achar o estojo de trabalho dela. E suo padre si spazientì, insomma, O pai dele ficou irritado. Ella non rispose, ma nel cucire si bucava le dita. Ela não respondeu, mas ela feria seus dedos enquanto procurava. Che portava poi alla bocca per succhiarle. E depois levava os dedos picados, espetados pela agulha, depois levava a boca para chupar o sangue. Ecco, in questa immagine incredibile della presentazione di Emma, noi troviamo già tutto il personaggio. Sappiamo già tanto di lei. Punto primo, non trova l'astuccio di lavoro. Perché? Perché a Emma non gliene importa nulla di cucire. Primo punto. Secondo punto, mentre cuce è distratta, pensa ad altro, non lo sa fare, si buca. Terzo punto, un'immagine erotica potentissima, che è questa di lei che si succhia il sangue dalle dita. Nessa primeira apresentação de Emma já tem todo o personagem. Entendendo dela não encontra estojo, porque provavelmente ela não está nem aí, não tem interesse nenhum nisso.
quando ela faz, costuma o trabalho dela, ela faz sem vontade, então se espeta os dedos, se fere os dedos. E terceira imagem muito erótica, sensual, de ela che chupa o sangue dos dedos. Ma anche e qui, allora, capiamo subito che già da questo piccolissimo dettaglio capiamo che Emma non è dove vorrebbe stare. E por esse pequeno detalhe entendemos que Emma não está onde ela queria estar. Ma il punto è lei, è solo lei, cioè lei è così per caso o c'è un motivo per cui Emma è così? Então, o ponto é, ela é assim casualmente ou há uma razão por ela ser assim? Flaubert, che è uno scrittore spietato, di un'esattezza spietata, Flaubert, que é extremamente sem piedade, de uma precisão, de uma exatidão sem piedade, ci ha già detto un altro piccolo particolare mentre Carlo sta arrivando a questa fattoria de Vertù, Já, ovvero che appena Carlo arriva vede dei pavoni. já nos disse um pequeno detalhe enquanto Charles chega nessa fazenda. Ou seja, que quando ela chega vê pavões no jardim. Quindi da questo intuiamo, capiamo che il padre di Emma Bovary è un contadino ricco che però vorrebbe essere qualcos'altro. E nós entendemos que o pai de Emma, esse Vernu, é um camponês rico que, no entanto, queria ser algo diferente, Che aspira a qualcosa di più que almeja ser algo diferente. e infatti ha mandato Emma a studiare in collegio. E mandou, di fatto, a figlia a estudar no colégio, no internato. Ecco che quindi, come dire, Emma eredita in qualche modo dal padre questa ambizione, Emma herda do pai essa ambição. ma mentre il padre in qualche modo rimane pur sempre un contadino furbo e attento e ricco perché insomma sa far fruttare le cose che ha, si dice invece di Emma Mas enquanto o pai sim, continua sendo um camponês rico de qualquer jeito, esperto, que continua ganhando dinheiro, enfim, da fazenda dele, Emma Flaubert dice di Emma che era abituata agli aspetti calmi delle cose, ma cercava invece quelli movimentati. Flaubert diz de Emma que ela estava acostumada aos aspectos calmos das coisas, mas ela buscava, procurava aqueles movimentados. Amava il mare solo per le sue tempeste e la vegetazione solo quando era sparsa in mezzo alle rovine. Amava o mar somente quando tinha tempestade e a vegetação somente quando estava no meio, tinha ruínas no meio. Ecco, va bene, era una giovane romantica che si era, come dire, montata la testa con dei romanzacci fondamentalmente. Era uma jovem romântica alimentada a letteratura, a romances rude. Bene, il problema è che qui siamo arrivati circa a pagina 70, direi più o meno, di Madame Bovary, e sì, Carlo ha fatto l'università, si è sposato una prima volta, eccetera, però di fatto non è ancora successo niente. Aqui estamos na página 70, sim, Carlo já fez a universidade del século, mas di fatto non aconteceu nada. Eppure il lettore che dopo aver letto 70 pagine si fosse addormentato, in realtà è già completamente e perfettamente dentro un mondo. No entanto, o leitor está completamente dentro un mondo. Ecco, questo è lo specifico letterario, cioè il fatto che quando tu sei arrivato a questo punto di Madame Bovary, anche se non hai fatto caso perché sei il lettore della prima volta, ricordiamoci questa cosa, esistono lettori della prima, della seconda, della terza volta, Madame Bovary lo puoi leggere anche 5 o 6 volte e scopri sempre qualcosa di nuovo. Então, mesmo que você
Então, esse é o específico literário, porque mesmo que você seja leitor da primeira, segunda, terceira, porque um romance você pode lê-lo várias vezes, você sempre descobre algo novo. Però questo io credo sia credo di avervi dato molto, molto velocemente l'esempio di cosa voglia dire caratterizzare dei personaggi in un'opera letteraria a partire da dei piccoli dettagli che sarebbe impensabile, come dire, che sarebbe impensabile raccontare al cinema in questo modo. Ora, non stiamo a parlare di Madame Bovary, sicuramente l'avrete letto, eccetera, ma c'è un'altra piccola scena, il disgusto di Emma per Carlo, cioè quando lei alla fine capirà che questo matrimonio in cui lei aveva tutto sommato riposto, no, la speranza di una vita altra da quella che aveva fatto sin lì in campagna, il vero senso del fallimento ce l'ha, secondo me, quando vede quel piccolo pezzo di lesso incastrato fra i denti di Carlo. Então, aí ele mostrou essa parte para já mostrar, por esse começo, por esse específico literário, como são esses detalhes, digamos, que são possíveis, são típicos da literatura, dificilmente passáveis, digamos, ao cinema. E tem vários outros momentos assim no livro, sempre para citar Madame Bovary, tem um momento em que Emma, já casada com Charles, quase verso a fine, mais pelo final do livro, ela repara em um pedaço de cama, um pedacinho de carne que está entre os dentes de Charles, e que ele não se dà conta. E quella è tutta la misura della distanza fra il mondo che lei aveva sognato e quella che è la realtà, che poi è la realtà di tutti quelli che mangiano il lesso gli può capitare che... E com esse pequeno detalhe, Flaubert nos dá toda a medida do distanciamento, da imensidão que intercorre entre Emma e aquele mundo que ela tinha sonhado, aquela vida que ela, casando com Charles, tinha sonhado em alcançar e que, de fato, com relação a que ela fica satisfeita. E naquele momento ela si dà plenamente conto. Se vogliamo allora in qualche modo trarre una piccola morale, morale da Madame Bovary, potremmo dire che Madame Bovary forse sarebbe stata infelice comunque, e che sì, Carlo è quel piccolo uomo che è, ma le aspettative di Emma erano forse, che erano quelle appunto che si era fatta leggendo questi romanzi in cui tutti erano degli eroi senza macchie e senza paura, dei cavalieri bellissimi e romantici. È evidente che con quelle aspettative lì poi qualunque realtà non sarebbe stata all'altezza. Poderíamos dizer que, na verdade, provavelmente Emma independe de Charles, essa situação de Emma, essa insatisfação de Emma, que as expectativas de Emma são tão altas que qualquer coisa o Charles tivesse feito teria sempre ficado aquém delas. Então... Però, come dire, capite, spero capiate, che la grandezza del romanziere sta proprio in questo, cioè nella spietatezza, nella crudeltà anche, se volete, con la quale racconta la storia di questo pezzettino di lesso incastrato fra i denti, che è un'inezia, è un nulla, cioè è un particolare completamente del tutto apparentemente insignificante. Però per il lettore che è arrivato fino a quel punto è una specie di coltellata, perché insomma è una descrizione davvero della disillusione, una descrizione meravigliosa, efficacissima della disillusione.
Então, mas a grandeza, o valor do romancista está justamente nesse pequeno detalhe, na focalização desse detalhe, que aparentemente é insignificante, banal, secundário, mas que na verdade mostra em um segundo toda o sentimento que está do lado, ou seja, toda a desilusão, a decepção da protagonista. Ecco, capite allora che se questo è lo specifico letterario, o beh, diciamo, un esempio direi particolarmente efficace di specifico letterario, cioè di come si può costruire la profondità, diciamo così, dei personaggi in un'opera letteraria, quindi partendo da dettagli, da cose apparentemente marginali. Capite bene che allora al cinema si presenta tutto un altro problema. Il problema è che deve succedere sempre qualcosa, e che non voglio dire certo che l'attenzione ai dettagli non sia importante anche nel cinema, ma che come dire, in qualche modo certe cose che scritte funzionano, rappresentate non funzionerebbero. Então, o que ele quer dizer que parece evidente que enquanto na literatura algumas coisas escritas funcionam bem, no cinema, tipo esses detalhes aparentemente banais, secundários, insignificantes, já dada o valor do romancista, no caso do Flaubert, obviamente, acontece, no cinema não funciona, porque no cinema não existem tempos mortos, ou existem menos, devem ser preenchidos, deve acontecer sempre algo. Isso não quer dizer que o cinema não tem que prestar atenção aos detalhes, mas che deve funzionare di forma differente. Ecco, allora che cosa vuol dire fare un film a partire da un'opera letteraria? In realtà io credo significhi, come dire, cercare di afferrare l'unità emozionale, diciamo così, dell'opera letteraria e quindi anche questa profondità psicologica dei personaggi, e poi, come dire, avendo ben presente questa sensazione, dimenticarsi l'opera letteraria e riscrivere una sceneggiatura anche con la maggior libertà possibile. Então, o que quer dizer, segundo Simone, a differenza, digamos, trabalhar com o cinema a partir de uma obra literária, conseguir colher a intensidade emocional da obra literária, se apoderar da intensidade psicológica dos personagens, depois esquecer de tudo e reescrever a partir dali uma outra obra. Ad esempio, se ci pensate bene, non sono tanti i casi in cui da una grande opera letteraria abbiamo avuto un grande film. Secondo me si possono davvero contare sulle dita di due mani, diciamo. Oggi c'è l'apparizione del Gattopardo di Visconti, grande libro, grande film, ma grande scrittore e grande regista, ma anche in quel caso sono alla fine due opere imparagonabili, diverse. São poucos os casos de grandes livros, de grandes filmes tirados, inspirados, enfim, em grandes filmes. Por exemplo, no caso de Amanhã, que vai ser apresentado, não é hoje? Hoje, desculpa, e Gattopardo, dirigido por Luchino Visconti, grandissimo direttore, a partire di un romanzo di un grandissimo scrittore, Tommaso di Lampedusa. Oppure mi viene in mente Lolita. Nabokov e Kubrick. Nabokov, che ha scritto Lolita, e Kubrick che ha fatto il film. Ora, secondo me forse, però questa è un'idea mia, Kubrick ebbe anche un pochino un vantaggio, perché quando lui fece il film dal libro, Nabokov non era ancora Nabokov, cioè
la percezione, diciamo così, che aveva anche l'Accademia di Nabokov non era ancora quella di questo scrittore immenso, ma ancora quella di un libro che aveva fatto tanto discutere, soprattutto per lo scandalo, per il tema, eccetera. Ma con questo voglio dire anche che se anche Nabokov fosse già stato Nabokov con la N maiuscola, può dare che Kubrick non mi sembrava il tipo da avere nessuna sudditanza psicologica, ma insomma questo comunque probabilmente in qualche modo lo ha aiutato. Probabilmente no caso di Lolita, Kubrick teve uma pequena vantagem pelo fato de Nabokov ainda não ser grandíssimo escritor russo que vivia nos Estados Unidos, não ter ainda se tornado o grande Nabokov, então não ter ainda aquela acolhida, ter tido aquela acolhida pela academia, pelos críticos que depois teve. Embora Kubrick com certeza não teria, provavelmente não teria sido submisso. Partiamo allora invece dall'esempio appunto di Kubrick, che mi sembra molto calzante. Il segreto, come dire, della riuscita della versione di Kubrick della Lolita di Nabokov in fondo consiste in questo, cioè non avrebbe nessun senso fare un confronto fra, come dire, come Nabokov sceneggia la storia nel romanzo e come Nabokov e come Kubrick la rimette nel film. Cioè non avrebbe nessun senso fare un confronto di fedeltà fra una cosa e l'altra. Non teria sentido estabelecer uma comparação de menor ou maior fiabilidade, fidelidade, entre o roteiro di Kubrick e o livro di Nabokov. Ma invece quello che convince sia il lettore del romanzo che lo spettatore del film è ancora una volta, come dire, la profondità e la precisione psicologica dei personaggi. Cioè, allora, Claire Quilty, che è il pervertitore, no? Cioè quello che arriva e si prende da Lolita quello che Humbert invece avrebbe voluto, ma insomma non è riuscito in qualche modo ad avere. Kubrick la rende semplicemente scegliendo un attore straordinario che è Peter Sellers e, come dire, usando queste scenografie di meravigliosa decadenza barocca quasi, in cui troviamo Claire Quilty vestito da senatore romano ubriaco che gioca a ping pong, e quella scena vale tutto il film. Ele está citando, por exemplo, como o Kubrick mostra, digamos, representa no filme a situação que Claire Quilty, o sedutor, de fato, depois da jovem Lolita, consegue, digamos, aquilo que Humbert tanto almeja, mas não consegue. E com uma representação, escolhendo um ator extraordinário, não todos os atores são extraordinários, então Peter Sellers é um fora de série, obviamente, e representa o encontro entre os dois num ambiente do Claire Quilty, ou seja, ele vestido de maneira mais decadente, esbanjando decadência, inclusive possível, como um senador romano. E não se vê Lolita, não se vê, se entende que ela é senatore romano che gioca che gioca ping-pong, ou seja, um rapaz meraviglioso. Uma obra-prima. E così come Mason, che interpreta Humbert, ha questa fisicità, no? In qualche modo anche molto virile, ma se volete anche quasi ottusa nella sua fissicità. Assim como Humbert e James Mason tem essa aparência viril, clássica, tanto é que ele fazia muito teatro, se não estou enganado, shakespeariano, clássico, né? Mas também ottusa, Ottusa, come si direbbe? Che non alcanza, che non vai fechada, fechada, come un cavallo che ha il paraocchi.
che sì, vuole quella cosa lì e la sì, vuole. ossessiva e che non vede al ridò, che non intende, che non si colloca, cheia, desprovvida di sottigliezza, che è esattamente il contrario. Claire Quinty invece è sottile, è subdolo, è leggero, è leggero. è leggero. È Ora, inglese, attenzione, e l'altra americana. attenzione, qual è la finezza letteraria invece di Nabokov? È che il personaggio appunto che interpreta Mason già lo chiama Humbert, che è anche una mimica dell'atto sessuale, se ci pensate. Non ho pensato. Qual è la sottigliezza no romance do Nabokov para caracterizar um protagonista, onomatopeia, a repetição do nome, se chama Humbert, que é também uma repetição do ato sexuale. Cioè, in una parentesi dice a un certo punto, camminavo fra le gambe. Ma a certa altura ele diz, eu andava entre as pernas, camminava entre as pernas. Che dice tutto dell'ossessione erotica di cui ormai è vittima. Diz tutto ovviamente l'ossessione erotica di che è vittima, con Lolita. Ecco, quindi, come dire, in questo caso, nel caso di Kubrick, Nabokov, tanto Kubrick è libero, tutto sommato, rispetto a come mette in scena il testo, cosa succede prima e cosa succede dopo, cosa salta, cosa omette, cosa dice, cosa non dice, tanto invece è fedele all'unità emozionale dell'opera. Então, quanto Kubrick ele se sente livre em relação à maneira de representar cinematograficamente o texto literário, quanto ele a obra dele resulta unitária psicologicamente. A verdade, a essência dela é unitária, psicologica, emocional, si mantém unitária. Ecco, insomma, ho cercato di fare molto brevemente questi esempi, più che altro perché mi interessava rendere chiaro del fatto appunto che cerchiamo di, quando facciamo queste cose, cerchiamo di costruire un ponte fra due mondi, usato il quale questo ponte, se crolla, è anche meglio. Ele, o Simone estava dizendo que ele quis mostrar, falar desses exemplos concretos para mostrar como um método de trabalho, como eles trabalham, ou seja, como eles, nesse tipo de de escritura de uma outra obra, a partir de uma obra cinematográfica, a partir de uma literária, eles tentam construir uma ponte que, depois de terminar o trabalho, se essa ponte cair, é até melhor, pode ser até melhor. Ora, venendo appunto per ultimo e brevemente al film che invece abbiamo fatto con Di con Paolo Di partendo da questo libro, che era il mio romanzo. Ora, quello che io dicevo la volta scorsa, grazie a una domanda tua, che era stata una domanda secondo me particolarmente precisa e pregnante, si trattava di fare un film da un romanzo che secondo me è il romanzo meno adatto che io ricordi, non perché l'ho scritto io, per farci un film. Então, retomando o que ele disse na segunda-feira, a partir da pergunta da Luciana, si trattava, nesse caso, do filme Tutti i Santi Giorni di Virzi, ispirato, digamos assim, do livro di Simone Levibrazione, di fazer um filme a partir di un testo che secondo lui era una cosa meno cinematografica, meno passibile di... Perché spesso si pensa che film tratto da, cioè voglia dire che in qualche modo si prende, come dire, che quello che rimane uguale da un libro al film sia la trama, cioè il plot, l'intreccio, perché nel 99% dei casi è così.
Questo è anche un grosso problema per la letteratura, voglio dire io, perché essendo l'industria cinematografica, l'industria dell'audiovisivo, eccetera, infinitamente più potente, evidentemente, della povera industria dell'editoria, insomma, almeno in Italia, ovunque, questo ha fatto sì che le sirene, diciamo così, del cinema, della televisione fossero così forti per cui insomma si ha la sensazione, almeno io ho la sensazione, ma lo dicevo la volta scorsa, negli ultimi 15-20 anni, che insomma, ti trovi di fronte a dei romanzi che sono scritti come delle sceneggiature venute un po' male alla fine, un po', no? Cioè perché? E che tu senta questa, come dicevo la volta scorsa, questa voce spiacevole fra un libro e l'altro e ti dice: vi prego, fateci un film da questo libro, fatecelo. Questo magari a volte può essere un bene per il cinema, ma è sicuramente un male per la letteratura, perché insomma è un po' come se dello specifico letterario non ce ne fregasse più niente. O que ele estava dizendo da outra vez, retomando o discurso, é que assim, a sensação que ele tem, às vezes, e que muitos provavelmente compartilham, é que dado o poderio, digamos, da indústria cinematográfica, de um certo tipo também de cinema, o que aparentemente acontece na maioria das vezes é que quem escreve não presta atenção ao específico literário, mas escreva já pensando em vista de uma transposição cinematográfica e, portanto, não chega a fazer um bom livro e também faça um mau roteiro. Cosa di cui io sicuramente non potevo essere accusato, perché questo libro parla, la volta scorsa, di un portiere di notte che è sposato, non riesce ad avere figli, prova l'inseminazione artificiale, fallisce, vanno a fare una cita in bagno, punto. Ele, pelo menos disso, não podia ser acusado, porque o livro dele, que foi escrito quando não existia nem a ideia de fazer um filme, então ele escreveu, é um livro, é um romance, é a história de um porteiro, uma guarda noturna, que tenta, junto com a mulher, ter um filho pela inseminação artificial e non consegue. Quindi, come dire, credo sia una delle trame più povere della letteratura degli ultimi 20 anni. Um dos enredos mais pobres, mais simples, mais sem ação da storia da letteratura. Allora, quello che Virzì ha cercato di fare, e io con lui, da questo libro, è stato appunto invece di salvaguardare, di salvare l'unità emozionale del libro, cioè quello che in qualche modo trasmetteva a lui, sicuramente a lui come lettore del romanzo, per farci una cosa che fosse diversa. E allora... Sì, então, o que o Virzì fez, tentou fazer com o filme inspirado no, uso essa palavra per intero, do livro do Simone, foi salvaguardando a unidade emocional do livro, que evidentemente ou tinha impressionado, tinha interessado de alguma maneira, salvar esse núcleo emocional inteiro, essa unitariedade, para fazer e apresentar ao público uma coisa diferente. E da un punto di vista, diciamo, più tecnico, innanzitutto la prima differenza fondamentale, ma che è chiave in questa operazione, è il fatto fra, diciamo, il libro e il film, è che questo libro è un libro raccontato dove c'è un narratore che parla in prima persona, quindi come si dice, come dite voi che avete studiato, intradiegetico. Então, a primeira diferença é que, nesse caso, o romance é uma obra intradiegética. Narrado é um ponto de vista narrador. O narrador que diz eu. Li o livro, que faz parte da storia. Faz parte da storia também. Anche in un film, badate bene, si può usare questo escamotage, perché c'è si usa la famosa voce fuori campo che dice: ricordo quei giorni nel campus dell'Università di San Paolo, anotações para escrever um livro, para fazer o filme. E poi tu si vede io che sono qui, ecco, allora questo è
Sim, no filme também, no cinema também se pode usar esse expediente técnico, porque assim existe a voce fuori campo, a voz in off, que fala em primeira pessoa, falando, eu lembro quando era jovem, no campo, caminhos, mas o que se vê são as imagens. Esatto. Ou seja, si vede il proprio narratore che incontra. Quindi diciamo quello che si vede a quel punto è, come dire, non è più l'occhio di Dio, visto dall'occhio di Dio della macchina da presa, ma è in qualche modo l'occhio evidentemente del ricordo, è la visione del ricordo Porque se vê a visão da lembrança, da memória, não é o olhar absoluto do narrador onisciente, então já que estamos falando de extra-diegético. Mas também existe a soggettiva, però ti volevo dire. Il cinema também. Beh, non esattamente, perché non è detto che sia una soggettiva, cioè perché No, nel caso il narratore è in campo, quindi lo vedi, è oggettiva, per quindi la ripresa non è soggettiva, ma è come se lo fosse, perché... A tomada não é tecnicamente uma soggettiva, mas como se fosse, porque mas de qualquer jeito esse sempre foi um problema desse começo, na nos 30 para cá, para os maiores autores de cinema, porque eles colocavam do ponto de vista da literatura. Então, como se resolve isso no cinema, sendo que não se tem, e na literatura pode, e no cinema. Então, é uma consciência que já havia e continua avendo, na verdade. Ecco, questo escamotage, questo trucco non l'abbiamo proprio deciso di non usarlo assolutamente nella scrittura del film. Na scrittura do filme. Questo perché invece raccontandolo con un approccio non soggettivo, in cui non c'è insomma un soggetto che narra la storia, questa presa di distanza consentiva come dire, di tenere fermo il personaggio principale, non principale, non più principale in questo caso, il personaggio maschile, che è quello che nel libro racconta la storia, ma lasciava tanto spazio quindi anche per il personaggio femminile. Quindi potevamo in questo modo ricostruire completamente il personaggio femminile. Sim, então, eles decidiram não optar por essa solução, nem cogitaram, talvez não fizeram isso, ou seja, decidiram não usar a soggettiva do ponto de vista, digamos, do personagem masculino. Isso daqui permitiu que houvesse uma presa de distância, um distanciamento, digamos, da situação e sim, tanto do personagem masculino quanto também do personagem feminino, que é muito importante, e então di ricostruire o geral da storia. Nel momento in cui il personaggio femminile viene quindi completamente ricostruito, ecco che le caratteristiche psicologiche del personaggio femminile danno anche un impulso nuovo alla storia e quindi la trama si sviluppa in un altro modo anche rispetto al libro. A partir do momento que o personagem feminino se desenvolve mais, as características psicológicas do personagem feminino dão um impulso novo à história possível, à história, e o enredo se desenvolve também de maneira diferente com relação ao livro. Eu não li o livro, non ho letto il libro, ho visto il film. E quindi, come dire, ecco che alla fine abbiamo davvero qualcosa di completamente diverso rispetto al romanzo, ma che del romanzo, secondo me, mantiene davvero l'unità emozionale, cioè ovvero sia il romanzo alla fine racconta cosa? Racconta la tensione di due persone che vorrebbero avere un figlio e non riescono ad averlo, e quindi anche in qualche modo il carico di domande domande, dire anche questa parola un po' grossa, esistenziali che uno si pone rispetto al fatto di non avere una generazione, cioè di avere la consapevolezza che con lui finisce la storia della sua famiglia, insomma, diciamo così. Então,
Então, essa solução, esse expediente que eles adotaram, permitiu, ao final, então, digamos, o filme é uma outra coisa com relação ao filme, mas permitiu manter o núcleo emocional, a unidade emocional da obra de origem, que é basicamente de que se trata? Da tensão entre duas pessoas, um casal, um homem e uma mulher, que querem muito ter um filho, não conseguem, e que se deparam com, para além das situações extemporâneas, né, de cada momento, mas se deparam, tem que resolver, enfrentar o quesito, os problemas existenciais, que é provavelmente terminar sem ter uma geração, ou seja, sem dar à luz, sem ter filhos. Quindi da un punto di vista pratico, dopo che io ovviamente il libro l'avevo letto perché l'avevo anche scritto, Virzì ovviamente aveva letto il libro e mi aveva chiesto di farci il film, Francesco Bruni, l'altro Cesare lo stesso, aveva letto il libro. A questo punto, dopo che tutti conoscevamo il libro l'abbiamo buttato via, ci siamo messi nel salotto, diciamo, della sala di Paolo Virzì, che è dove lui scrive i film, con il suo procedimento tipico, che è che lui si mette al computer e scrive e non fa avvicinare nessuno. Intanto uno vorrebbe prendere il suo posto e lui si arrabbia, e quindi gli altri due devono stare dietro. E insomma, quello dice una cosa, quell'altro ne dice un'altra, è un procedimento di scrittura molto divertente. Então, os três que escreveram o filme, ou seja, o Simone, o Virzì, o diretor, e o outro Francesco Bruni, fizeram, depois de ter lido, obviamente, Simone tinha escrito, lido o livro, se desfizeram do livro, ou seja, jogaram fora o livro, e começaram a escrever uma outra coisa, segundo o procedimento de escritura típico do Paolo Virzì, que é ficar no computador sem deixar ninguém se aproximar, que é tudo mais na sala dele, a casa dele, mas todo mundo participando. È molto divertito. Sì, perché poi ogni tanto si accorge di essere come quelli che hanno il pallone, no? Che lo vogliono tenere solo loro. E allora si fa da parte e dice, ma vieni, scrivi un po' tu. Às vezes ele se dá conta que como jogador de futebol que segura sempre a bola, né? Então, que de vez em quando ele cai a ficha nele, aí ele dá espaço para os outros, então pode escrever. Allora tu scrivi un po', però lo vedi, inizia a essere nervoso, così. Nervoso, Allora capisci che devi alzare e devi ridargli il pallone che lo vuoi tenere. Tem che devolvere Questo perché tutti i registi, soprattutto quelli bravi, hanno questo carattere, cioè se uno avesse questo carattere non potrebbe fare il regista. È una caratteristica do carattere dos direttori. E niente, quindi ciascuno dicendo la sua, ciascuno proponendo, in qualche modo abbiamo ricostruito questi personaggi che erano i personaggi del libro, calandoli anche in un mondo diverso da quello che era, tenendo ovviamente fermi alcune cose, ma calandoli in un mondo diverso, dandogli un passato diverso, un'età anche un po' diversa rispetto a quella del libro, e quindi alla fine facendo una cosa che è molto diversa da quella da cui eravamo partiti, ma che in fondo è un tradimento non solo necessario, ma io dico anche indispensabile tutte le volte che andiamo a scrivere un film partendo da un'opera letteraria. No final, o resultado foi uma obra então diferente, em que os personagens, por exemplo, têm uma idade diferente, coisas diferentes, consumindo aquilo que ele chama de traição necessária, digamos assim, quando se quer assim, escrever uma obra differente, mesmo partendo, digamos, di un testo. Alla fine non è un caso che il libro abbia un titolo e il film ne abbia un altro. Non casualmente as duas obras têm títulos diferentes, La generazione e Tutti i santi giorni.
Io credo di avervi raccontato abbastanza, perché immagino abbiate fame anche voi. E le sto con fome, le sta perguntando, no, se comerò, e si sono organizzate e hanno mangiato. Noi no. Noi Ecco perché. Questo è il tipico finto altruismo, no? no, fa parte Ma neanche un panino. espedienti retorici, cioè Espediente retorico. nel senso, No. cioè nel senso, Voi. fate qualche domanda. Assolutamente. Ma non troppi. No, stavo No. scherzando. Poi come vedete non è che se ti giuro No. un po' mi fa male. No, mas agradeço ao Simone pela apresentação, como sempre, muito interessante, acho muito intensa e leve ao mesmo tempo, leggera e intensa, veramente interessante. E per la chiarezza, agradeço pela clarezza dell'esposizione, credo, molto chiaro. Ci sono domande? No, stai brincando, realmente stai arrivando. Luciano? Sì, oggi sarà Ma, soltanto... no, Luciano, stai pure a vontade. Anch'io non ho fatto il pranzo. Ok, no. Quello che tu hai detto sugli specifici letterari, quello che tu parlavi, mi sono ricordata di Borges, quel suo libro di sabbia. Per me è la migliore definizione di cosa sia la letteratura, no? Perché quando prendi un libro e di cui fa una forma, di un modo. Ok, poi, ma alla fine tu hai detto sul tradimento, no? Che possibilmente può succedere che per fare un film tratto, ispirato, eccetera, di un'opera d'arte, che questa si senta un po' tradita. Debba essere. Per te deve. Deve essere. Sì. Ok, no, questa era la domanda, esattamente perché il libro è questo libro di sabbia, come dice Borges, chiaramente quello che si è messo sulla parte filmica, diciamo, questa è una lettura di quello che il regista, per esempio, ha letto, il responsabile del soggetto del film ha letto. È così che tu vedi, insomma. Beh sì, diciamo il tradimento secondo me è necessario proprio perché, tornando all'esempio da cui partivo del pezzettino di Lesso, famoso Pedacinho di carne non dentro. quella è per esempio una cosa che scritta funziona meravigliosamente, ma vista È schifoso anche. sì, o comunque come fare, che ne so, non sono un regista, ma immagino dovresti indugiare molto su questa cosa qui, e come dire, un primissimo piano. un primissimo piano, cioè non lo so, ma comunque se ci pensi sarebbe un particolare di crudo realismo visto, e invece scritto è un particolare realistico, ma non così crudo come se tu lo vedessi, non so, cioè, un conto le cose è dirle, un conto è vederle. E allora, come dire, quella stessa, quello che diciamo scritto è un dettaglio, no? Che poi, come dire, in questa immaginazione creativa del lettore assume un peso, visto probabilmente non avrebbe la stessa efficacia. Allora se fossi un regista forse io cercherei di raccontare il momento di disillusione di Emma con un'altra immagine probabilmente, cioè mettendo in scena un'altra cosa, per dire. Ti faccio un esempio. Allora, qui ci sono pagine e pagine sul, come dire, sul fatto, il protagonista racconta di come dire, di quanta paura aveva da giovane quando aveva insomma un rapporto con la fidanzatina di allora, che lei fosse rimasta incinta, il ritardo di 2 giorni, oddio, siamo nella vita finita, che faremo, eccetera, quindi il terrore, e come in realtà questa cosa avesse completamente mutato di segno, ora che invece il figlio l'avrebbero voluto con la moglie, eccetera. Allora, questo
prende molte pagine, insomma, perché ora vabbè, se non sto raccontando, non mi interessa parlare del libro, ma ecco, allora nel film come si è raccontata questa emotività qui? Ecco, c'è lui che al mattino va in bagno, lei, la cinepresa, diciamo, riprende questa, fai conto la scena, lì si vede il letto e accanto al letto c'è la porta del bagno, la porta aperta e si vede lui che è in bagno. Quindi lei è sdraiata al letto, vedi, e lui che è lì in bagno si sciacqua la faccia, e mentre si sciacqua la faccia trova sul lavandino trova gli assorbenti di lei, che è un chiaro segno, no? Cioè, se gli assorbenti sono lì vuol dire che non è incinta, appunto, no? Allora lui prende, li vede, li guarda, insomma, li prende in mano, fa un lieve rumore, nel frattempo si è svegliata, viene verso la camera e si accorge che lui li ha visti, allora fa finta di niente ma torna a letto e poi lui si accorge che, insomma, lei sta piangendo. Allora tutta questa cosa che è raccontata in un'unica inquadratura è stata una maniera secondo me abbastanza efficace, perché Vizier è bravo come regista, quindi è stato bravo a gestire questa cosa, è stata una maniera efficace di raccontare invece magari quello che qui veniva raccontato in tante pagine. Ecco, e questo è sicuramente un tradimento, perché non c'è quella scena lì raccontata in quel modo lì nel libro, però l'unità emozionale è salva, cioè quello di cui parli nel libro lo vedi raccontando altro, diciamo così. Quindi, facendo un riassunto, per essere fedele al libro, lui per forza lo dà. Sì, secondo me sì. Secondo me alla fine la morale è questa, cioè per essere fedeli non alla trama, non alla storia, non a quel che succede o non succede, no, ma per essere fedeli all'unità emozionale del libro, se, guardate bene, se l'unità emozionale è quel che importa ad un libro, perché poi ripeto, potrebbe essere anche semplicemente invece una trama molto, insomma, costruita, interessante, e allora i tradimenti sarebbero diversi in quel caso, no? Però... Grazie. Io ho finito. Vuoi continuare? Sì. Elisabetta per Sì. Elisabetta. No, allora sì, vabbè, velocissimamente. Intanto sono contenta di essere riuscita a venire, nonostante l'eccesso enorme di impegni e di cose da fare, perché effettivamente è molto interessante, nonostante siano cose sulle quali si pensa spesso, è interessante sentire ovviamente chi questa esperienza l'ha proprio vissuta. E pensando tutte le cose che hai detto, come diceva Cecilia, molto chiare, veramente sembrava un po' di stare con voi mentre faceva nella parte finale in cui raccontavi com'era la scena, sembrava proprio di essere lì. E allora mi chiedevo, effettivamente avevate quindi 3 letture, no? 3 modi di vedere questo libro, di averlo visto, sentito, no? L'immagine del libro di sabbia che ricordava Luciana è molto interessante. Intanto la prima domanda è se avevate anche degli scontri quindi e come li avete conciliati, cioè se ognuno di voi aveva la sua lettura, se c'erano delle interpretazioni diverse. E poi una cosa, scusa, molto molto puntuale, perché a un certo punto hai detto che gli avete dato un'altra età, gli avete dato un altro passato. E non mi sembra, cioè, perché? Mi domando. Perché se comunque questo forse non aveva immediatamente un effetto sull'unità emozionale di cui stai tanto parlando, quindi come mai? Beh, perché deciso il modo di narrarlo, quindi senza una voce fuori campo, quindi non una soggettiva, e nel momento in cui c'era bisogno di costruire assai di più il personaggio femminile, ecco che insomma c'è venuto l'idea di fare di questa ragazza una giovane cantatrice siciliana che se ne va dal paesello e viene a Roma in cerca forse di affermazione, ma soprattutto vuole lasciarsi alle spalle la famiglia d'origine con la quale è una
una visione del mondo completamente diversa, eccetera, eccetera. Ecco che allora questo elemento caratteriale, insomma, di lei, che è questa che come dire, ha un conto un po' in sospeso con la famiglia d'origine, quindi è un po' irrisolta da questo punto di vista, ecco che in qualche modo la tirava leggermente un pochino indietro con l'età. Qui si parla di quarantenni e si parla di 32 anni fondamentalmente, no? Più o meno, un pochino più giovane. Però ripeto, questo è nato spontaneamente dal fatto appunto che la reinvenzione della riscrittura del personaggio femminile ci ha portato un po' da un'altra parte, e quindi poi mano a mano che ci immaginavamo questo personaggio, ecco anche che poi alla fine il personaggio decide anche un po' lui cosa fa e cosa non fa. Nell'anno di Pirandello. Alla fine ci aspettiamo, voglio dire, mano a mano che questa chimera, no? Che è il personaggio che è fatto da tante cose, no? Mano a mano che questa chimera prende forma e quindi acquista una sua anche volontà, a un certo punto certe cose può farle, certe altre no. Cioè per esempio chi scrive le serialità poi questa cosa la sa bene, perché cioè, a un certo punto mano a mano che il personaggio cresce, prende spazio, è anche lui un po' che certe cose può farle, certe altre no, insomma. E che quindi è lui stesso che in qualche modo indirizza anche la trama in una direzione o in un'altra. Sulla vita poi, scusa Lorenzo, No, sulla vita facciamo parlare no. lei. Sì. Proverò, non so. Anche se sono opere diverse, il film e la letteratura, è che rimane la trama e questa unità emozionale che deve rimanere. Ci sono dei punti principali che si prende dall'opera letteraria e che aiuta a costruire questo filo conduttore. Beh, allora in realtà, ti ripeto, in questo caso la trama era talmente esile che in realtà abbiamo dovuto lavorare molto costruendo un'altra trama anche. Infatti, ma solitamente la cosa da cui si parte è proprio la trama invece, cioè nella lettura del romanzo salvi quegli snodi. Poi c'è il soggetto, no? Allora ci arrivavo. Salvi quegli snodi che in realtà fanno girare la storia. Ora, e questo è interessante, in Italia, diciamo nella scuola della sceneggiatura italiana, si fa un lavoro leggermente diverso da quello della scuola anglosassone. Allora lì si parte dal soggetto e dal soggetto si arriva allo script, alla sceneggiatura vera e propria. E in Italia c'è un passaggio intermedio. Noi si fa soggetto che cos'è? È in una pagina racconti l'abstract, ecco è quello che i professori si chiama abstract, e qui racconti, cioè in 20 righe cosa succede in questo articolo, poi il libro ne bastavano 2. ma il libro ne bastavano 6 righe. Il soggetto, se avessi dovuto cercare un editore a partire dal soggetto non l'avrei sicuramente trovato, ho portato il libro già scritto, ma il soggetto appunto è il racconto. Che succede in questo film? Questo, parla di questo, succede questo è il soggetto. Ma fra questo e la sceneggiatura vera e propria, in Italia si usa il cosiddetto trattamento. Il trattamento non è altro che, come dire, è come se tu scrivessi un romanzo a partire dal soggetto. Cioè se io dico la storia è la storia di un portiere di notte che nel soggetto, io nel trattamento trovo scritto è notte quando in un albergo della periferia vediamo arrivare X con un motorino un po' scassato che con fare eccetera eccetera.
dal trattamento, che quindi è come se fosse un romanzo, se fosse un libro un po'. Un libro scritto male. Esatto, un libro di quelli è il libro che dicono, scritto "Facci male. film". Ecco, il trattamento è il libro scritto male, esattamente, il trattamento è il libro scritto male. Dal libro scritto male, diciamo così, si arriva alla sceneggiatura, quindi poi la visione in scena 1, esterno giorno, edificio X di San Paolo, un tizio un po' sovrappeso parla a un'aula semivuota, ecco. E dice, avete capito cos'è una sceneggiatura? Questa è la sceneggiatura. Quindi, scusa, soggetto, trattamento, cioè il libro scritto male, sceneggiatura. Esatto, Questo è... esatto. Però il trattamento, di cui io sono un fan, cioè io credo molto all'importanza del trattamento, secondo me è molto importante perché aiuta proprio all'approfondimento psicologico dei personaggi, cioè mentre lo scrivi ti aiuta a riflettere su come funzionano i personaggi, e quindi poi in realtà quando si scrive un buon trattamento la sceneggiatura diventa, cioè, si scrive da sola un po'. Ma io vedo infatti di una scuola tradizionale italiana della sceneggiatura si facevano tanta proprio esercitazione di trattamenti, anche che non andavano, no? Perché abbiamo fatto anche l'università, perché ho la scuola letteraria con Fiesole, c'è stato il teatro a Firenze, e venivano Age Scarpelli, sono venuti a farci il laboratorio di sceneggiatura, e ci divertivamo a scrivere scartafacci, che loro, ma quella era la pratica proprio artigianale, no? Di quello si tratta. È quello, infatti. Che artigianato, cosa sta? I cartelli sui facetti da Sì, Zavattini. No, insomma, diciamo che in Italia sono abbondati veramente. Posso dire? Sì, Lorenzo. Quello che diceva proprio adesso ultimamente Simone, intanto fa capire che il passaggio dall'opera letterata, insomma, dal testo letterario al testo cinematografico, inteso come unione di immagini e di dialoghi, no? È un work in progress, è una cosa che avviene attraverso successivi aggiustamenti o adattamenti, se volessimo ancora usare questo. Quindi vedete, si parte dal romanzo, c'è il plot, poi c'è il trattamento, poi il trattamento diventa... Io so che chi lavora per il doppiaggio, tornando al discorso del doppiaggio, li chiama lista dialoghi, che corrisponde più o meno alla parola copione, che è quello che... E poi non è finita, perché nel momento in cui viene girato il film possono ulteriormente intervenire degli aggiustamenti, certo, che sono idee del regista, idee del datore di luci, di tutti, perché è un'opera collettiva il cinema. Mentre il romanzo, a parte alcuni casi, Fruttero Lucentini, non lo so, però è l'opera di uno, è uno che fa tutto, è uno che è, come dire, il taumaturgo, insomma, in tutta l'operazione. Nel cinema è un'opera collettiva, quindi intanto questa metamorfosi, è stato detto in tanti modi, trasformazione, metamorfosi del testo, Edoardo Sanguinetti lo chiamava travestimento, interessante, non traduzione, parlava delle traduzioni, traduzione dell'opera. Dicevo, quindi intanto per cominciare non è che passiamo da A a B e salute, per arrivare a B ci sono tanti passaggi, no? Per cui fino all'ultimo, ecco, se noi esaminiamo un testo cinematografico, dobbiamo infatti dico, studenti, se dovessero esaminare un film, dovrebbero lavorare sulla pellicola girata e non sulla sceneggiatura, che potrebbe essere diversa, certo, vero? Cioè, su propri dialoghi riscritti dopo il film è stato girato. E se vai proprio alla fine, ecco, questa è la prima osservazione. Poi un'altra, che invece fa riferimento a quello che si diceva all'inizio,
sul French movie, no? Allora, nel libro la realtà, quello che succede, la vita, no? È tutta nella testa, tutto succede nella testa dell'autore e, come abbiamo sentito, nella testa del lettore e nel dialogo che c'è fra la testa dell'autore e la testa del lettore. Io aggiungerei un elemento attraverso cui forse si passa, l'elemento del teatro. Nel teatro invece quello che succede, la realtà, è tutto nella parola, perché non c'è immagine, no? Le uniche immagini sono quelle della scenografia, degli attori in scena, ma sono immagini povere. Il film, gli americani giustamente lo chiamano moving pictures, cioè l'idea è della pittura, dell'immagine, ma che si muove, quindi si aggiunge l'elemento del movimento, no? Ecco, volevo dire questo, quindi è vero, il cinema è nato, certo, è nato in Francia, ai Fratelli Lumière e così via, però il grande successo del cinema è americano. Il film americano, come tutti ben sappiamo, è action movie. Nel film americano tutto quello che succede, esagero, succede nel movimento, no? Ci sono le lunghe corse a cavallo dei film di cowboys, eccetera. Nel film europeo, specialmente quello, dicevamo anche l'altra volta, quello italiano, quello francese, di derivazione molto letteraria, qualcosa succede nell'immagine, ma la parola è altrettanto importante questo. E poi forse aggiungo un'ultima cosa, se noi andiamo a vedere, non so, la cinematografia europea e così via, beh, insomma, bisogna distinguere che ci sono e lì forse entra in gioco l'elemento culturale, no? Faccio un esempio, c'è un famoso film finlandese dove la prima battuta viene detta più o meno a metà dell'opera. No? È la storia di un signore che attraversa una distesa di neve, arriva a casa, scuote la neve dagli stivali, entra in casa, accende il fuoco, si accende una pipa, si siede su una sedia e dopo circa mezz'ora dice allora, sì, è vero, però bisogna distinguere. Per esempio, nel film italiano si parla molto, ma anche nel film francese si parla. Anzi, nel film francese si parla moltissimo. E lì c'è il teatro, la grande commedia francese, dove invece gli attori sono rigidi. Poi però in altri, non so, adesso bisogna parlare anche delle cinematografie orientali e così via, no? Quindi volevo dire che forse bisogna, come dire, anche pensare alle diversi tipi di cultura che sono alla base del prodotto finale, no? Voglio dire una battuta perché è bellissima, quando forse era Truffaut ha chiesto a Hitchcock, no? È un grande maestro, dice maestro, ma per lei che cos'è il cinema? Sapete cosa ha detto Hitchcock? Il cinema è la vita con le parti noiose tagliate. Io lo trovo meraviglioso, perché è giusto, come dicevi tu all'inizio, bisogna ridurre, poi non è che uno può stare lì 24 ore, no? C'è stato un film, Andy Warhol ha fatto un film, si chiama L'uomo che dorme, ripreso un uomo che dorme per 24 ore, ma che è assurdo, quindi devi tagliare, e quindi ecco la finzione, insomma, non dimentichiamo signori, il film è finzione, è finto. Però era una provocazione quella del Warhol, cioè lui ha fatto un volevo sapere nel cosa senso, era una cosa mortale, ma discutendo, volevo aggiungere un elemento che abbiamo fatto discorsi anche solo teorici, anche molto sì, appunto molto teorici, ma poi c'è un'altra vera distinzione importante fra i due linguaggi, è che uno è un linguaggio che si produce chiusi in una stanzetta da soli, battendo al computer, poi lo dai all'editore, l'editore lo stampa e è finito il romanzo. Il cinema è un'industria, è un lavoro collettivo sempre, dove c'è un tiranno che è il regista, produttore. Beh, diciamo, se il regista è importante, alla fine il tiranno e il regista non è più
almeno nella tradizione europea, sto parlando da noi, insomma, cioè lui, ma intorno c'è un sacco di gente che lavora, e un sacco di gente che lavora vuol dire che il cinema costa tanti soldi. Il romanzo non costa niente, soprattutto oggi ormai stampare un romanzo a un editore non gli costa nulla, cioè, sono cifre irrisorie. Il cinema invece costa un sacco di soldi, e questo non è ininfluente nella scrittura. Quando scrivi un film lo scrivi anche a seconda dei soldi che hai. Allora, come si ripercuote questo in una sceneggiatura? Vi faccio un esempio. Con Francesco Bruni ora abbiamo scritto una serie televisiva che penso non vedrete mai, perché non avranno mai soldi per farla. Stiamo lottando con la Rai, diciamo, il produttore l'ha comprata, ma io dubito che la Rai, anche insieme ad altri, riescano mai a mettere su, perché è tutta in costume. Parliamo dell'impero romano, 8 puntate, una roba. Eppure noi nella nostra questi problemi ce li siamo posti. Allora c'è un momento in cui Virgilio, che è un protagonista, inizia a preoccuparsi del fatto che Augusto sta veramente prendendo il potere assoluto, e lui sa che da quel momento in poi gli sarà difficile levarsi dal giogo di quest'uomo che vuole da lui una cosa ben precisa. Insomma, non stiamo. Il problema è che quando è il momento in cui Virgilio lo capisce? Dopo la battaglia di Azio. Allora qual è il problema? Fai vedere la battaglia di Azio? La battaglia. Quanto costa fare una battaglia navale? Come si risolve? Oggi meno, ma costa sempre tanto. Sì, è vero, la computer graphics, ma non è che costa poco la computer graphics, quella bella costa un sacco di soldi anche quella. Allora Virgilio, ricorda la battaglia. Virgilio, il suo schiavo libero, il suo ormai liberto Timodemo, passeggiano su questa spiaggia della costiera amalfitana e vedono dei bambini che stanno giocando con delle bucce di cocomero in acqua, e con queste bucce di cocomero stanno facendo la battaglia di Azio. Lui ascolta, cosa state giocando? E lì capisce che è successo qualcosa. Loro lo sanno perché gliel'ha detto il maestro, scuola al quale è arrivata una missiva dal figlio, eccetera. Ecco, con una scena che non costa niente e che è anche bella, se vuoi, perché insomma no, cioè sei riuscito è anche bella, perché con queste bucce di cocomero, questi bambini mezzi nudi che giocano così sul bagnasciuga e fanno ecco scappa il codardo di Pompeo. L'idea è buona idea, È una buona idea che con 2 lire si fa per dire, ma insomma, che con 2 lire hai risolto un problema che era fare la battaglia di Azio. A me però solo una curiosità, cioè tu hai detto, è logico che cinema e letteratura sono linguaggi completamente differenti. Ora tu, la tua funzione è di scrittore, sceneggiatore, e la tua parte di musicista è entrata in qualche cosa? Ecco, questa è una bella domanda. Perché hai detto giustamente che è un insieme di un sacco di gente che lavora. Tu hai le caratteristiche di una cosa molto importante che è nel cinema, che è la musica. Ma io in quel film lì ho contribuito con una canzone che abbiamo scritto insomma, col gruppo con cui suono, che è diventata la... Qual è la canzone che canta la ragazza? Che No, canta no, è la canzone sui titoli di coda alla fine. Invece quelle della Toni sono sue, Sono giusto? sue, La ragazza molto che... bene. Di sicuro, ecco, come dire, penso che la musica riguardi molto la mia attitudine alla scrittura, nel senso che a me piace molto scrivere per variazioni.
tornare sulla stessa cosa variandola. E questa è una cosa che mi viene dall'esercizio della variazione, è una cosa che mi viene dalla musica, non solo, ma anche come lettore giudico gli scrittori in base a come suonano, nel senso perché scrittori che non hanno un senso musicale della prosa, cioè che hanno le frasi che non girano, non riesco a leggere. E secondo me da questo punto di vista un po' di sciatteria ultimamente la si nota, forse proprio per quel motivo che si diceva prima, cioè in cui si pensa che sì, quando si è inventato la trama, l'intreccio, la trovata, quella sia la letteratura. Invece secondo me la letteratura prima di tutto è anche un piacere per le orecchie, almeno per me, per come, cioè gli autori che amo sono gli autori che scrivono una prosa che gira bene. Altre domande? Ora io ringrazio Simone, Grazie ringrazio a voi, tutti i presenti grazie della pazienza.